sarai con me, ritroverai tutte le cose che tu non volevi vedere intorno a te, e scoprirai che non la cambiato. coi fiori farai, col treno sott'acqua tu andrai. Le cose più strane vedrai. Auguri di buon compleanno a tutti gli amici farai. Altissima tu diverrai, ma poi sto cercando un coniglio bianco. Che strada dovrò prendere? Beh, alcuni vanno da qua, altri di là. Che orè? Chissà che orè? Nel mio mondo ideale. Aiuto! Un mostro! Com'è piccolo il mondo! Non c'è posto, non c'è posto, non c'è posto, non c'è posto, non c'è posto! Cosa essere tu? Non è possibile. Sai star dritto sulla testa tu? Niente sarebbe così. Un mostro! Uno, due, tre, quattro, cinque, sei, sette, otto, nove, dieci, parte! Tutto dipende da dove vuoi andare. Oh, andate, non puoi! No, sei in visita da noi! Nel mio mondo ideale. Che vuoi? Chi ha dato vernice qua? Chi essere tu? Aiuto! Un mostro! Ti abbiamo io! Un mostro! Ti abbiamo io! Oh, ma che simpatica! Sto cercando un coniglio bianco. Preso la pappa di te. Sto cercando un coniglio bianco. Chiaro? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, parte! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, parte! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, parte! Sei star dritto sulla testa. Sto cercando un coniglio bianco. Niente sarebbe così. Sto cercando un coniglio bianco. Sto cercando un coniglio bianco. Perché tutto sarebbe come non è. Tutto dipende da dove vuoi andare. Nulla è impossibile. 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 Bel Gargamino. Sto cercando un coniglio bianco. Sto cercando un coniglio bianco. Sua bottega, un falegname parlava con un pezzo di legname. All'improvviso il burattino si trasformò in un bimbo birichino. Era un bugiardo, e fu così che una mattina lui vide in faccia la bella Fatina. Lo stesso giorno, e non fu un caso, si ritrovò ad aver più lungo il naso. E fu così che una mattina lui vide in faccia la bella Fatina. Lo stesso giorno, così per caso, si ritrovò ad aver più lungo il naso. Di marachelle ne ha fatte tante, finché conobbe un piccolo birbante, che una mattina, guardandolo negli occhi, gli disse: andiamo nel paese dei balocchi. Con i suoi amici in giro si dimenava, mentre il subabbo in vano lo cercava. Ma quando inciupo per magia fu trasformato, da un pesce cane fu divorato.